Allora, devo fare altri... Se faccio una win è un game normale Tocca cacciare la win. Comunque quella skin devono fixarla, regà, ogni volta... Cioè cos'è? Guardatelo! Cos'è? Transformers! Vedo solo la testolina bianca A cosa devo tutto questo ben di Dio? Deve accadere qualcosa palesa Mi beckerò una cecchinata a sto game. Non è normale questo loot. Mai avuto Cioè, Fredè, guarda cosa c'ho. A parte le cure c'ho tutto C'è una situazione di... Guarda, raga, mi hanno incolato il mio spot Mi sono off the ice! No, vabbè, ragazzi. Mi è venuto un collasso, ve lo giuro su Dio No, vabbè, non ci posso credere. Devi andare a vedere se il mio land è free in questo momento Se c'è qualcuno che ha contestato. Se hanno contestato è un problema Fra te, è tutto scarico. Ora rompo una popol... No, se c'è spugli non sono naturali, nel senso... Se c'è spugli sono molto artificiali Aspetta un attimo, fammi far giro largo che qua mi sa che... Ci sta qualcuno... Questo qua è palesemente uno della famiglia che non... che non... a cui non vogliono bene Così, ora mi ha detto nel senso di sparare Deve andare surge? Vuole fedare? Vedete anche voi, raga, qualcosa... Spara chi da dietro, vai! Se non gli spara, timmano Tre ore per sparargli questo qua comunque Tre ore, zio Non, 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 non ti mando a perdere la conta... E la scarica il pompa... Dai, spremi, dai Non te lo so che lo fai, ha le mie k7 Dai, spara Lo so che lo vuoi fare, zi Non ti mando a perdere la scuola Quello lì alivi Questo qua è il problema Le pochissime impulse Ma che lo puoi rimanere, ma che lo puoi rimanere, ma che lo puoi rimanere, me ne vado Cil, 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 cil So che play fare, so che play fare Sono un fenomeno Sono un fenomeno Sono un fenomeno Stagmelo! Stai! Sì! Sei morto, bello. Sono un c**o, stai di fenomeno! Ma che c**o stai che m'ho fatto, regà! Porco ziiiibel! Non sarò mai real perché mi manca il tempo. troppa percentuale però santo dio che partita zi mamma mia ma dove è partitozza raga vado buono buono va bene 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 ma da regala quelle naig ma che cazzo sta romba io ho tirato a quelle naig santo di dio sicuramente sono contestata perché c'era uno dirà per l'appunto ha capito c'è lo genere volentieri di razzo far ripetiamo perché c'è uno sulla montagna quindi non ha senso mi sa che il fight è finito forse no tua madre proprio una grandissima niente volevo pusharlo non la faccio più va bene scusami hai fatto la win minchia abbiamo fatto una win da paura lascia perdere ha fatto una win assurda prima con tipo 10 kill ma ti giuro ha fatto delle play pazzesca questo così cavalca i poni mentre che sta in ranked arca due raga Ok Ok GG Qua l'AIG secondo me Da tenere sarà difficile Se ce l'hanno Ce l'ha lui ma Ah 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 Ce l'abbiamo signori Let's fucking go Let's fucking go Da sola Ah Ah